Butta in alto la mano, vengo là dal Mezzano, vengo col caretino, sono il nonno di Al Pacino, oh chihuahua. Nella terra di Mezzano, in tempo di crisi, c'è chi aveva tutto. E chi non pagava le tasse? Ma io sti brutto, bello. Oh, santo cielo. La gente in povertà viveva in grotte e baracche, si fumava di tutto. Vira la boccia, vira i bocci, spassa la bocca e famo un po'. I nostri vecchi personaggi, poveri. Un viaggio nuovo. In un paese in eterna lotta. Tranquilli, ce la faccio. In culo. Grazie. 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 Grazie.